Nell'ultimo turno di campionato, disputato domenica, la Nuorese ha rimediato una brutta sconfitta contro un ottimo San Cesario, un 1-0 che interrompe dopo 3 anni l'imbattibilità interna dei verdi-azzurri. La Nuorese ha fallito l'aggancio con i laziali e ora deve ripartire con umiltà per tentare la scalata alla zona playoff, a cominciare dalla sfida con l'Arzacchena. La cronaca: rispetto alle altre uscite casalinghe, la Nuorese ha lasciato l'iniziativa al San Cesario, che all'ottavo è andata al tiro con Cericola, ma Nurra ha parato in 2 tempi. Per vedere la prima conclusione dei verdi-azzurri occorre attendere il 21esimo. Alessandri su corner trova sul secondo palo Bianchi, che calcia di prima, ma la palla finisce alta. San Cesario non libera e Pujeddu, lanciato in aria, viene atterrato al limite. Sulla punizione Frongia sfiora la traversa lasciando di sasso Matera. È il 26esimo. È il momento migliore della Nuorese, che spreca il gol dell'1-0 con Pujeddu. L'esterno viene imbeccato da Alessandri davanti al portiere, ma angola troppo la conclusione. Alla mezz'ora Boi entra in aria e crossa per la corrente Cocuzza, ma la difesa spazza. San Cesario è pronto a colpire in contropiede. Al 31esimo scatta con Merlonghi, che viene fermato in calcio d'angolo da Pujeddu. Sul corner la palla arriva pericolosamente a Pascu, che in area viene fermato da Alessandri. Inaspettatamente i laziali passano in vantaggio al 33esimo con Pascu, che è lanciato in profondità, beffa Nurra in uscita. La Nuorese si sveglia. Al 38esimo Bianchi dalla distanza impegna Matera, che si salva in corner. San Cesario però è sempre pericoloso e fallisce il 2-0 con Pascu, che salta Nurra e calcia fuori di un nulla. È il 41esimo. La Nuorese nella ripresa prova a reagire. Al primo Cadau entra in aria e prova la conclusione, che finisce fuori. Pujeddu al 10° stoppa un pallone in aria, si gira e crossa per Cocuzza, che però viene anticipato. Il San Cesario si difende ordinatamente, pronto a ripartire. Al 23esimo ci prova Fadda, che crossa per Emanuele Alessandri, che di testa però manda alto. Gli ospiti vanno vicinissimi al 2-0 con Pascu, che supera Nurra in uscita ma non centra la porta. È il 29esimo. Al 37esimo la Nuorese rimane in 10 per espulsione di Bianchi. Alla seconda ammonizione per un fallo inesistente su Pascu lanciato a rete. Il protagonista è sempre il numero 9 degli ospiti, che si mangia un gol fatto sulla linea al 39esimo. Nel finale l'ultima occasione capita ad Alessandro Alessandri, che da fuori aria sfiora l'incrocio.